Noi stiamo accogliendo a Ischia Federico II, re dei Borboni, a Ischia. Viva il nostro re, grazie per le squicitecce che ci porta e le novizie del mondo. Grazie al re Ferdinando. Dopo il porto ricostruiremo Casamiccio, la terme e l'acqua a meno. Viva il re, questo è il nostro scopo. Viva il re e la leggina. Viva il re, questo è il nostro scopo. Così fatta una vesta, nuca a piella, quei nostri che rocchi. Stivo a miezza tre o quattro. E parlavo francese così. Fui la triè che t'ha già incontrata. Fui la triè a tu le t'ignorsi. Cioè tu non ci credi che cantano insieme? Insomma. Guarda, guarda, io mi fido del mio pubblico. Qua chiudo, facciate le figure a me. Ha già voluto bene. Tu mi hai voluto bene. Ma non c'è mamma più. Ma è voda tu. Distrattamento, piensa a me. Distrattamento, piensa a me. Grazie a tutti.